primo amore primo amore primo bacio puro e innocente prima carezza che va su grandi navi verso un occulto orizzonte verde età come sei lontana forte è il richiamo del mare mentre frange le sue onde che si sgranano come filigrana sulla sabbia e srotolano la vita l'ancora della giovinezza è rimasta nel porto agli albori al debutto della vita da dove sono partita e dove forse un giorno ritornerò da un eco di nostalgia evocata da un gesto da un sorriso emerge un ricordo qui si radunano tutte le speranze mia vissuta vita primo amore l'ambito da acque innocenti come un sole illumini un'antica solitudine